l'esperimento del fiore ritagliare colorare e ripiegare lungo le linee tratteggiate il fiore prestampato appoggiare il fiore sulla superficie dell'acqua e attendere che sbocci dissolvenze con acquarelli bagnare in modo abbondante con sola acqua la superficie del foglio dipingere con i colori desiderati che accompagnati dall'acqua presente sul foglio si mescoleranno tra loro spargere sulla superficie ancora molto bagnata qualche pizzico di sale grosso e lasciare asciugare